Quando darò il mio cuore sarà completamente. Questa è la traduzione di uno dei versi della canzone When I Fall In Love, il celebre brano composto da Victor Young è diventato ora un ode a medici, infermieri, volontari della Croce Rossa, OSS e tutto il personale sanitario impegnato nella lotta contro il Covid-19. A dedicare loro questa carezza musicale è stato il coro lirico Città di Bitonto, tornato a far sentire la sua voce tramite i social. Gli artisti, distanti ma uniti dalla tecnologia, hanno intonato la canzone resa celebre dalla cover del 1956 di Nat King Cole. Sono persone che stanno rischiando tutto e che continuano a donare il loro cuore oltre che la loro professionalità, si legge sul profilo Facebook dell'associazione. Il nostro grazie non sarà mai abbastanza. Grazie a tutti. Grazie a tutti.